In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Gesù mio, perdona le nostre volte, preservaci la scuola del tuo bene. Votre in cielo, in tutte le amici, ammettere il rischio di noi. Eterno riposo. Eterno riposo. Eterno riposo. Glorie al Padre, del Figlio e allo Spirito Santo. Glorie al Padre, del Figlio e allo Spirito Santo. Grazie a tutti.